certo ci manca un po' il fatto che qualche squadra catanese insomma poteva competere, non dico per vincerlo questo campionato interregionale. La storia storica era il comprensorio normanno, nonché ex Paternò. Ex che- Paternò. che ha- Dicevo che da quanto tempo non succedeva, non succedeva che una da squadra parecchio, non ci infatti. fosse nemmeno una catanese in che ha interregionale. dovuto rinunciare per mancata di risorse economiche. Beh, tant'è è anche vero che è Paternò non ripartito. viveva da No, poco ma tempo quantomeno aveva incertezza, ultimato il campionato. Dico, perdere un interregionale, se tu consideri che squadre in eccellenza per vincere il campionato spendono una barca di soldi. non diciamo le cifre, Eh. una squadra che già era in interregionale o in CND, che si poteva iscrivere con 30.000 euro, ha rinunciato, è veramente segno del malessere che sta vivendo il nostro Sì, calcio. però Renato, non bisogna pensare soltanto all'iscrizione, poi c'è il mantenimento di trasferte, rimborso spese, Allora, personale. io questi campionati li vivo, dico, da qualche giorno, perché ho i capelli bianchi. Non ricordo a memoria che ci siano state falsità come quest'anno, proprio perché tante società si sono attrezzate in estate in pompa magna, sapendo che l'aspetto economico, già gestionarlo nelle famiglie, già gestionarlo nella nostra Italia, diventa estremamente difficile, per cui questa stereofilia di andare a prendere ancora calciatori, il calciatore dilettante dovrebbe capire purtroppo che non è più il tempo che si può sostenere le famiglie con il guadagno. Mi fa piacere c'è. che lo dice Renato Marletta, perché questa cosa noi l'anno scorso insomma ci siamo fatti un po' paladini. No, ma ed è giusto è improponibile, affermarla. ma tant'è che è indicata, il Ragusa, tutte queste società che professano professionismo, è un falso dilettantismo. È vero. Cioè le società dovrebbero fare, come dicevi tu, il passo quando è lunga la gamba. L'Agragas in questo momento, io ho avuto la sfortuna di fare il direttore qualche anno fa, ai tempi di non è che sei presidente, sta vivendo di luce propria, perché Alessi è uno che sta investendo nel calcio. Sta avendo C'è un ancora discreto... qualcuno che investe nel calcio? Sì, sta avendo una discreta risposta da parte della città, che vive altri problemi. Con il calcio cerca di recuperare in parte. Secondo me potrebbe alla fine spuntarla, anche perché Rigoli è uno dei nostri allenatori vincenti, tra l'altro ha anche frequentato il corso di master Sì, di prima di prima categoria. categoria. Per cui diciamo è una corsa a due, ma se guardiamo le altre che riescono anche a falsificare il campionato, società che prima non si presentano, poi giocano con la Juniors, Sì, questo naturalmente Infatti- non è un buon segno per il nostro calcio. Infatti sottolineiamo per esempio il Licata, insomma, all'inizio della stagione sembrava che avesse preparato una stagione Ma se addirittura ci siamo incredibile. inventati anche dirigenti cinesi, insomma è tutto Ecco, dire. è tutto dire. Però vedo che anche il Ragusa non scherza, i suoi problemi. Città di Messina, che forse l'anno scorso sperava nel grande salto, quest'anno sta arrancando. Mentre invece il Due Torri probabilmente riuscirà magari quantomeno a salvare la Allora, il categoria. Due Torri è una matricola che ha avuto il buon gusto di sapersi gestire da matricola, cioè non ha esagerato. Alla fine, se riesce a mantenere così, io ho parlato con l'allenatore proprio qualche giorno fa, non stanno facendo spese folli, anche perché, ti ripeto, il concetto è questo qua: se tu giochi con i giocatori dell'Interland riesci a gestirli, È vero. ma se tu fai delle spese incredibili, gestione, ristorante, alberghi, case, No, non chiudi la stagione. come si fa? Cioè, Non come si chiudi la fa stagione. i campionati che sono, a parte il fatto che l'interregionale è un campionato che già di solo trasferte ti costa una barca di soldi, perché tu porti da andare da Gliaga di Piraino in Campania, in Calabria, già gestire una trasferta Non è facile. sono spese folli. Carmelo, per chiudere un po' la parentesi legata al campionato interregionale, io credo che comunque a questo punto la vittoria se la giocano un po' queste due società che vogliono effettivamente a tutti i costi raggiungere il campionato dei professionisti, ovvero il Savoia e l'Akragas. Sì, soprattutto perché lo ricordiamo, è un anno determinante. L'anno prossimo partirà in Lega Pro la vecchia Serie C, si torna al girone, alla Serie Unica, alla Serie C Unica. Quindi chi entra, chi riesce a essere promosso quest'anno entra nel grande calcio con buone possibilità di rimanerci, e i margini per eventuali ripescaggi non ci sono. Sottolineiamo solamente per chiudere la pagina, hanno perso Due Torri e Città di Messina, invece è tornata alla vittoria l'Orlandina di Raffaele, che ha vinto 4-0 a Ragusa. Peccato perché l'Orlandina aveva cominciato molto bene questo campionato, si è un po' Scusa, persa per mi strada. permetto di inciso? Sì. Anche qua un momento di esterofilia.
Ma come si può prendere Agnolin, direttore generale, a Capodorlando? Ci beh, voglio un dire, po', insomma, un po' di fantasia. stiamo scherzando. Solo Quindi sono un po' fantasia. fissati con gli arbitri, perché prima c'era Graziano Cesari, Dico, ora hanno con preso tutto il rispetto Agnolin. per Agnolin, voglio dire, Probabilmente insomma, verrà a Collina fra qualche settimana. ecco, non c'era bisogno di scomodare Agnolin per fare il direttore dello Un po' esagerata regionale. questa cosa, va bene. Ok, ci dobbiamo fermare, carissima Federica, perché? Sì, Ettore, un brevissimo stacco pubblicitario. Torneremo tra pochissimo ancora con penalty. Hai imparato tutto a memoria, eh? Adesso di nuovo penalty a voi studio. Eccoci rientrati in studio, questa è Penalty, la trasmissione che parla solo ed unicamente del calcio dilettantistico, dal campionato di Serie D, l'interregionale, sino al campionato di prima categoria, quest'anno con la finestra dedicata al calcio a 5, molto amato e molto seguito qui in Sicilia. È il momento adesso di parlare del campionato di eccellenza, lo facciamo subito con i risultati del girone A. Alcamo San Cataldese 1-0. Atletico Campofranco Rivera Marmi 2-2. A Castelvetrano Mazzara batte Folgora Selinunte 1-0. A Palermo Leonfortese batte Parmonval 3-1. Rocca di Caprileone Camarat 1-1. A San Giovanni Gemini Profavara batte San Giovanni Gemini 3-0. A Calascibetta Raffadali batte San Sebastiano 3-2. Serra di Falco Sport Club Marsala 3-3. Bene, sottolineiamo che con questa vittoria fuori casa la Leonfortese si avvicina alla vetta della classifica, che comunque è guidata dal Camarat. Guardiamo la classifica al completo. Camarat 32 punti, Leonfortese 30, Alcamo 29, Serra di Falco 27, Real Caprileone 22, Marsala Parmoval 20 punti, Profavara Campofranca 18 punti, Rivera Marmi San Cataldese 15, Mazzara 14 punti, Gemini 12 punti, San Sebastiano, Folgore e Raffadali chiudono la classifica a 9 punti.